Roberto Farnesi è diventato papà, l'attore 52 anni ha annunciato la nascita della sua primogenita con una foto dolcissima. Buongiorno principessa, scritto accanto al primo scatto da papà. Ancora top secret, il nome scelto per la bimba avuta dalla giovane compagna Lucia Belcastro. Il post dell'attore ha ricevuto una valanga di auguri social. Grazie per la visione!